Dio mio, per favore, te ne prego, concedi una vita di musicista a me. Con me a Musicam te onorerò. Eccolo! Giuseppe Mislicici. Mislicici. È un musicista molto dotato. Questa vostra musica è talmente bella. Mio padre non voleva che diventassi un musicista. Talvolta è meglio commettere piccoli errori, ma lasciare parlare i sentimenti. Stai attento però, non giocare con il fuoco. Non mi abbandonavo. Mamma mia. Nella sfortuna a volte si è fortuna. Scriverete per la Gabriele. Morta mi volete! Se c'è una che conosce le regole della musica e della poesia, quella sono io. Scriverete in la prossima opera. Ci sono anche bildati, ehrenhafti. So können's doch nicht leben. Mi sono ingannato su mio destino. Come maestra, sono finita.